La partenza è questa, tu sei quest'uomo muscoloso tipo Maurizio Merluzzo Adesso devi andare avanti solo con Solo con, ok Così? Quando hai bisogno di una mano, visto che ormai la prima parte io ho la sua memoria Ti do una mano Tu nel frattempo vai avanti Devi tirarti su, devi tirarti su Devi darti lo slancio, darti lo slancio Devo darmi lo slancio eh? Devi darti lo slancio, mamma mia Cambiamo gioco No Questo è il tutorial Boom, tira il boom No, sì, bravo Ma questa è una cagata Bravissimo, ok Ok, adesso la ti Ma che sta succedendo? No No, no, no Ma cos'era? Era bellissimo Ok, ok Ok Ma stai calmo Sembra che sei sotto effetto di adrenalina Devi agganciarti Ce la posso fare Questa è una cagata incredibile Lorenzo ha voluto fare questo gioco Ma non si rende conto Perché va su lassù? Sembra io quando ho tentato di cucinare Dai che ci Non voglio metterlo lassù Voglio che Stai, madonna Non è Ok, vai Agganciati lì Ma non così No, quindi puoi dirmi Se prendiamo la paletta al volo Eh sì, però non importa Se la puoi prendere Dai Allora, aspetta Aspetta un attimo Aspetta un attimo Ti spiego una Perché secondo me non hai capito Tu questo lo devi tenere attaccato al corpo Se non è un casino Devi metterlo su Così Ti agganci alle cose Non così Te l'ho detto che la sensibilità è troppo alta Puoi abbassarla Eh la, ma cos'hai preso lì? Ah ormai è vero Sei così tanto abituato Adesso bravo Adesso che hai visto Aspetta, aspetta Sta roba Lo vedo Cos'hai fatto? E dove do spingere Spingi verso il basso Oh, ok Però tu ti spaventi tanto Quando fai questa cosa Failo tranquillo Come se stessi sapendo Ok Così Vai vai Dai una botta e gira Ok Di nuovo Ci sono Ci sono Va bene A destra Ok Dio Più Dati lo slancio Aggancia No No Tirati verso Tirati forte Forte Fai boom Ok Stessa cosa La stessa cosa che hai fatto adesso Perché sembri una talpa impazzita Quando sali Non lo so Ok Così ti agganci No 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 Sulla palla Sei ancora sulla palla No Se fai così cadi No Ma sembra così semplice Visto da te Non è possibile Non può essere così Non può esserlo Ah ecco Infatti sei caduto No te l'ho lasciato qua A voi che vado avanti No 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 Almeno da lì dai Non riesco a mettermelo manco sotto Bravo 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 Mi vuoi far sognare stasera Vai così Ok Un fenomeno Un genio Calvati Calmati Prenditi Calmati Tanto non ti muovi Sono calmo Posizionati sul barile Piano piano Ok Adesso ti Ti dai una spinta soffra E poi ti aggancio Bravo Ora ora Mi sgancio Mi sgancio Mi aggancio Eri quasi arrivato al punto impossibile Su Giù Bravo Fermo Ok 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 Adesso vai su No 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 La decadenza di un uomo in diretta No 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 Eh vabbè Tornami lì Sembra troppo semplice Se lo fai vedere Sembro stupido Cioè Capisci che non funziona Non vedo Toglia mano Qua mi basta Mi basta Bravissimo Non so come sia Un fenomeno Oh Oh mio dio No Aspetta che con la parte è difficile Attaccati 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 lì E stai fermo No Attaccati lì E stai fermo Stai fermo Ok Ti dai Il pugno nel culo E poi ti attacchi Il pugno nel deretano E ti attacchi Così Sì e ti attacchi Mio dio Mio dio Non ci credo Lo hai fatto Lo hai fatto Non cadere Non cadere Tammazzo Vai su Non cadere Stai frenetico Stai fermo Sì Ti devi solo agganciare lì E tirarti su Ok basta Ok basta vai Hai fatto Di qua Di portami La portami Ti devi solo stare fermo lì Sì Sì Adesso Esatto No Ti tiri un pugno Ok E ti agganci Sì Non ti Oddio Oddio Il salvataggio Perfetto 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 No No Dai No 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 Ti prego No Ti tiri su Ti tiri su Ti torno lì Allora Aspetta Lorenzo vai tranquillo Così non voglio fare Ma perché se lo ruoti No No Si sicura che non vuoi la pizza Perché qua ci sono delle pizze buone Ritornami Cioè così devi fare per arrivare là sopra Ma è fatico Adesso qua ti metto in questa posizione Qui tu fai questo Ti tiri una botta sotto il culo E ti appendi alla lampada Che sta lì sopra Dai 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 Ti appendi a lampada No No Ok Botta Puoi giocare a Minecraft Ne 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 Dai lo so che sono Che sei contento Che ti ho fatto giocare a sta roba Io cerco sempre giochi di qualità Anche per il tuo canale Iscrivetevi Non far vedere che è semplice Perché poi le persone lo installano E ci muoiono Non far vedere che è una cosa semplice Poggia il culo e dati la spinta Bene Dall'altra parte Vuoi andare di là Voglio che vada di là Voglio che... Tu mi torni lì Eh? No, no Non lo fai tu No, no Sì Tu lo sapevi Tu lo sapevi Tu lo hai fatto Riportami subito là No, no Tu mi vuoi morto Ma ti devo mandare Non voglio barare Non voglio barare Attaccate la lanterna Perché quel passaggio Non riesco Eh, sei sopra Sei sopra Dai, sei sopra Scendi un posto misterio Dai, vai, vai È difficile già così È già difficile così T'ho sicuro Adesso metti il culo lì Il culo dove c'è la punta del martello Il culo lì E ti dai la bo... Il culo No, no Devi appoggiarti Devi appoggiarti Devi appoggiarti Fidati, fidati Ci stai, ci stai Un po' più su? Un po' più su Metti il culo Sì, bravo Sto gioco è una cazzo di passeggiata Ma mi sottate a morire tutti quanti Sì, sì, Stefano Bravo, bravo Ancora bravo Ti appendi lì Appoggi il culo Appoggi il culo Appoggi Rifaccio, è easy Dondolati Dondolati Devi fare tra, tra, tra Devi fare Capito? Dondolati, dondolati Cadi Ok No, non ti devi tirare solo da lì Non ci passi Esatto Te lo faccio io Ti faccio vedere come si fa Lo fai Perché devi capire Non vi sono i tuoi video Questo è il problema L'ho già visto So già tutto Tuo sole Dopo quello hai finito Dopo quello hai finito Sei arrivato al punto Dove ti puoi fermare Porca tro... Ti dondoli È una cagata Come mi dondolo Ti dondoli Ti da... Eh Perfetto, così Continua così Continua così Continua così A sinistra Bravo Bravo Sei arrivata alla fine Vai Sei arrivata alla fine Alla fine Alla fine Devi buttarti in mezzo Buttati... No Che cosa? Cadevi all'inizio Che casino Che cosa? Cioè Eri arrivato alla... Eri arrivato Eri finito Io ti caccio di casa Sono io che ti faccio andare Tu hai portato il male In questa casa Ti faccio andare avanti Solo io Ti caccio il cazzo Tu hai portato... Io ti caccio Disinstallo tutto Il vaffanculo Subito Subito Riportami su Che era totalmente facile Da qua... Da qua o vuoi che vado avanti? Mi aggancio Dai Ok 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 Dai Piano qua Piano ti spingi Ti spingi No Vai bella Ti spingi Che Mamma mia Vai avanti Vai avanti almeno Perfetto Basta Va bene Per me va bene Per me va bene Che sta succedendo? Guarda devo arrivare in alto Cioè? C'è un 70 Aspetta Dove devo arrivare in alto Do not ride snake Ma scusate ma... Oh mio... Oh mio Dio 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 Grazie a tutti.